Bella regà, mi ha contattato Dragonhook e mi ha detto: Andrea, puoi provare la macchinetta della Dragonhook? Chi so io per dire no regà? E gli ho detto certo che la voglio provare, però mi dovete dare pure un codice sconto per i miei follower. Quindi in descrizione trovate tutti i link col codice sconto del 10% su tutto il sito Dragonhook. Io praticamente tutti questi anni ho sempre usato Dragonhook. C'ho la Ford Pro 2 e c'ho pure il crone fasullo cinese della Ford Pro, che è quella che vedete sempre sui video. Questo è quello che mi è arrivato. Dragonhook The Year of Urs. Dovrebbe essere l'anno del cavallo. Sono un po' una zappa io, vabbè. E quindi andiamo ad aprire e vediamo che c'è dentro. Ecco qui la nuova Dragonhook. Allora, innanzitutto, raga, a box, vabbè, strepitosa, proprio fatta bene. Cioè, manca Apple, pensa ha fatto una cosa così figa. E dentro parecchia roba. Una penna completa, una batteria di ricambio di diverso colore e un grip di ricambio. In più, l'adattatore per il cavo RC, se vi si scarica la batteria, ma con due batterie così non credo che vi si scaricherà mai. Con il suo cavetto ben fatto, forse un po' fino, però per quello che serve va più che bene. E ci sono due cavi USB-C viola. Credo che viola vuol dire qualcosa. Non lo so, forse 3.0, non lo so, fatemi sapere nei commenti se lo sapete. In più c'è le guarnizioni di ricambio, che io sinceramente sulle mie non le ho mai cambiate, però potrebbe arrivare il momento in cui bisogna cambiarle. E questo fantastico coupon con tutte le scarpe tatuate che non mi aspettavo proprio, raga, perché dentro c'è una scarpetta in pelle sintetica da tatuare, con tanto di rinforzo per tatuare, se no ve si piega tutta. E questa andiamo subito a provare. Brava Dragonhook, pensa pure alle cose simpatiche. Poi guarda quanto è figa, oh, guarda che texture. Tiè, quasi me ne compro quest'estate. Allora, vediamo subito le differenze tra la Dragonhook vecchia e quella nuova. Questa è la Dragonhook 2 e questa è quella nuova. Se le compariamo è leggermente più corta e questo ci piace perché questa a me non mi è mai piaciuto sto fatto della batteria così lunga, anche se aumenta poi la durata della batteria. Però se la confrontiamo alla Fold Pro è ancora un po' più lunga. Secondo me Dragonhook sta misura qui di batteria è la migliore per quanto riguarda l'equilibrio. Vedremo quanto dura poi questa batteria, se è giustificato questo aumento di dimensioni o è solo per avere un display più grande, perché qui il display, raga, faceva un po' schifo, però è quello che serve il display. Vediamo subito se è compatibile, se è retrocompatibile con le altre batterie. Quindi la batteria si stacca a pressione. Prendiamo questa della Fold Pro, la innestiamo qui, vediamo se funziona. Funziona, raga, tutto retrocompatibile. Questa è una bellissima cosa per le macchinette Fold Pro. Vedete, così con questa batteria, non so, a me piace di più, è più maneggevole, non lo so. Allora, vedendola da fuori, le differenze che possiamo subito notare sono l'inserimento qui svasato della cartuccia. Abbiamo il display più grande con un nuovo tasto funzione, che adesso andiamo a vedere cosa fa. E in più c'è lo stroke che ora da 2,5
arriviamo fino a 4,5, mentre queste qui vecchie arrivavano a 4,2. Questa invece arriva a 4,5, quindi questo qui ci dovrebbe permettere di fare linee ancora più solide. Da 2,4 partiamo con le sfumature, alziamo un po' per i riempimenti e andiamo a fare linee. Questo è il motivo perché io mi sono sempre trovato bene col Dragon Oak, perché con una macchinetta, raga, ci fate tutto. Vedete, sta a comprare la macchinetta per riempimenti, macchinetta per linee, raga, tutto qua, raga. La incartate bene e va regolate come vi pare. Vabbè, il display, senza che ve lo dico, è cambiato proprio. Vediamo rispetto alla Fold Pro 2. Hanno un po' messo sta grafica, fa vedere quanto è piena, però insomma le funzioni erano un po' quelle. Anche la Fold Pro 2 c'ha un bel display, raga. Hanno un po' aumentato qui lo spessore e hanno messo i tasti laterali invece che frontali. Speriamo che sta cosa non dia fastidio quando l'andiamo a incartare, che magari rimangono premuti. Vedremo dopo. Andiamo a vedere tutte le caratteristiche della macchinetta. Abbiamo il display OLED con tutte le impostazioni, cioè il voltaggio, il tempo di lavoro, lo stato della batteria e la modalità attiva o disattiva o disattivata. Abbiamo lo stroke regolabile, come ho detto, da sfumature a linee, passando anche per riempimenti. Abbiamo 2500 mAh di batteria, questo vuol dire circa 6 ore di lavoro. C'è un chip intelligente chiamato MustLab che dà un'erogazione stabile. Quindi diciamo che questo chip serve per dare un'erogazione stabile al voltaggio della batteria anche quando si sta scaricando, quindi quando arriva verso la fine rispetto alle altre macchinette continua a spingere come un'assassina. C'è uno stabilizzatore per le vibrazioni, quindi anche sulle linee ci aiuta parecchio perché tremiamo di meno. Velocità 9000 rpm, quindi va bene anche per aghi un po' grandicelli, e sono 245 grammi di peso, 142 mm di lunghezza e 36 di grip. E comunque il peso si sente, non è quelle macchinette cinesi che è tutta plastica, si sente proprio che è tutto metallo. Il motore è l'M-Core C4, che è, dicono, il 30% più potente delle versioni precedenti. Linee più precise, riempimenti più solidi e sfumature più sfumate. Naturalmente è wireless con la batteria, ma si può usare anche con cavo con l'adattatore, e il cavetto di ricarica è USB da sopra, USB-C. Qui abbiamo voltaggio su, voltaggio giù, accensione e spengimento, e c'è questo nuovo tasto che è per le memorie, quindi per memorizzare lo stato del setting della macchinetta. Il voltaggio va da 4 a 12 volts e hanno inserito anche la regolazione della frequenza, che è una cosa che le macchinette generalmente non hanno. È una frequenza che va da 3 a 90 Hz e ci permette, diciamo, di sentire la risposta in frequenza. È un altro tipo di regolazione oltre ai volts. Con gli Hertz invece potete regolare la quantità di volte che l'ago batte sulla pelle. Io sinceramente non ho mai provato, la proviamo insieme su questa. Allora, con M cambiamo il voltaggio, ma io voglio andare in frequenza. Come si fa? Non ci so riuscire. Allora, mi sono letto il libretto perché non c'è stacca l'incatto. Comunque dice, premendo doppio clic sull'accensione passa infatti a Hertz. E anche qui possiamo regolare le memorie, che sono 3. Anche il fatto delle memorie sulle altre macchinette non c'era, e questa è buona perché impostiamo la macchinetta molto più velocemente. Rifacendo doppio clic ripassiamo a volts con 5 memorie sui volts. Vabbè, è arrivato il momento. Ah no, c'è l'ultima cosa, perché se vedete qui in alto c'è il simbolo del Bluetooth. Sembrerebbe che questa macchinetta funziona con l'applicazione per telefono cellulare. Non so a che serve, però ce l'ha, e adesso andiamo a vedere come. Vabbè, diciamo che praticamente sta un po' a leggere qui. Dice che puoi collegare un pedale wireless, ma non è il nostro caso perché la useremo sempre a batteria, raga. Ma chi è ancora chi i pedali? Cioè a batteria. C'è il controllo remoto dall'app Dragon Oak, che magari ti puoi impostare le varie memorie, voltaggi e via dicendo in modo più semplice. Ma sincronizzazione più macchinette, setup e studio. Se usi più penne le comandi tutte insieme. Vabbè, dimo che sta cosa c'è, l'app c'è, e poi magari un giorno te la scaricheremo. Le impostazioni le possiamo fare tutte da qui, raga.
mettiamo a aprire il telefono, che le mani zozze d'inchiostro, diventa una cosa un po', secondo me, inutile. Quindi andiamo a provare sta macchinetta e voglio provare a fare sta scarpetta con un disegnino. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Se volete vedere come funziona l'applicazione, andate su Apple Store, Stencil Tattoo AR. Una cosa che ho notato già è che a alte velocità fa un po' di rumore, però è pure vero che a alte velocità, secondo me, sta scala è un po' sfalsata. Allora, questa diciamo la velocità classica che uno ha, 8,2 massimo, quanto torna? A 10 già inizia a fare un po' di rumore la cartuccia, ma sta mandando tipo a trapano. Diciamo che fino a 10 regge bene, ma raga, chi è che va a 12? Cioè l'ammazzi, che fai in una traccia per metterci i corrugati di impianto elettrico a 12. Poi vi volevo far sentire la differenza degli hertz. Allora, così stiamo sui volts. Se switchiamo a hertz, vedete adesso stiamo a 9 hertz, è come se facesse proprio un dot work. Se alziamo, sentite come si alza? Però c'è questa modalità a dot work. Questo ci potete fare pure il cucito. Che ne so, se dovete fare un puntinato, questo è perfetto. Sta cosa con i volts non la fa. 4 è il minimo, vedete c'è sempre una continuità sulla linea. Questa diciamo è un po' la differenza tra hertz e volts. Io per il momento la proverei a volts per pure un paragone con quelle precedenti, le macchinette. E no, non fa queste belle linee. Allora l'ho impostata a 7,5 e 4,5 di stroke, che secondo me va bene pure per tatuare un cavallo. Mi sono fermato un po' le linee, ma per quanto non sia facile tatuare, anche perché quando ho tagliato qui stavo un po' in difficoltà. È già difficile la pelle sintetica, non fa cancellare lo stencil, figurate su sta scarpetta bastarda. Vedremo che è venuto fuori, no? Molto profuma poi sta pelle. Pare quella dei bambini, dei giocattoli. Ok, un po' di linee se siamo fermate, potremo iniziare a fare un po' di riempimenti e sfumature. Naturalmente mi sono reso conto che la reference ce l'ho sul telefono e quindi questo disegnino andremo a fare in freehand, un po' a casaccio, come ci viene meglio, ma tanto è solo per provare la macchinetta, raga. Anche perché si disegna veramente scomodi su sta scarpetta. Però guarda che bella. Allora, dato che dobbiamo fare i riempimenti, io lascerei come stroke un 4,5 e alzerei pure un po' il voltaggio a 8. Vediamo un attimo la differenza con gli hertz. Mettiamo a palla l'hertz. No, però mi dirò, raga, se andate a scrivere pure meglio. Se vi devo dire, raga, a me sta cosa dell'hertz mi piace. Non so perché, ancora... Cioè, come sensazione mi piace, ma non so il motivo. Poi qui sto a lavorare con una Cola 3, molto piccoletto però il riempimento c'è stato, dai. Ora voglio provare a cambiare con una ghetta un po' più grande, per vedere pure come spigne. Vado a montare questo che mi ricordo manco che è, speriamo che ancora funziona.
che è tutto zozzo. Ok, con gli hertz ti obbliga parecchio ad andare lento. Andiamo a ripassare un attimo a borsa, stiamo pure a 9, le stroke stiamo a 4,5 sempre. Allora, diciamo che ho paura pure di andare a parte questa rigida dentro col lago. Secondo me Dragon Oak dovresti fare tutta silicone pieno, in modo che poi affonda senza rischiare di danneggiare il lago. Dovesse essere, raga, sui riempimenti mi piace, è nero. Devo dire, raga, che ci sto iniziando a prendere confidenza con questa macchinetta, anche se sto sempre un po' scomodo. Che belle linee a 4,5 che vengono, Secondo me su pelle vera è pure sprecato 4,5. Però dai, qualcosa sta uscì fuori, Allora, mo vorrei fare un po' di dot work. Quindi direi di passare uno stroke più leggero. 3, 2, mettiamo un voltaggio basso. Mi chiedete sempre a quanti Hz vanno, però io diciamo vado un po' orecchio, perché poi ogni macchinetta ha la regolazione sua. Cioè i 5 Hz qui della macchinetta non so i 5 Hz di un'altra, quindi siamo così giunti alle considerazioni finali. Allora, parlavo prima di questa scarpetta, che come idea è pure simpatica, ma è talmente piccola che diventa un po' scomoda da tatuare. Ci potevo lavorare ancora un po' di più, sono andato pure un po' a occhio perché non c'avevo più la reference perché stavo a riprendere col telefono, ho fatto un po' un freestyle freehand, vabbè. Sono carine però, c'è uno spessore fino fino e sotto c'è il duro, quindi rischi di andare a colpire col lago questa parte dura qua e non lo so, diventa un po' pericoloso, però giocattolino simpatico. Ma andiamo a lei, il fulcro del discorso. Allora, sta macchinetta secondo me è valida, vi dico subito questo. La cosa che non mi convince tanto è la lunghezza della batteria. Io preferisco quella più corta come la Dragon Oak, anche perché a me avere tutto sto display con tutte queste grafiche, in fin dei conti, non è che mi serva tanto. Però la batteria volendo la potete cambiare, mettete quella della Dragon Oak che è compatibile. Lo stroke è buono, il motore è buono, non vibra molto. C'ha sta funzione dell'Hertz, le funzioni Bluetooth manca a parlarne perché non serviranno mai. Se vedevo di come macchinetta a me mi ha convinto, soprattutto sui riempimenti. C'ha quello stroke in più rispetto alla Dragon Oak che secondo me fa la differenza. Come prima macchinetta secondo me è super consigliata, considerato anche il prezzo, gli accessori che vi danno, la qualità, perché è costruita veramente bene, soprattutto sui materiali, raga, si sente che è una macchinetta, non stiamo a parlare di giocattolino. Per chi c'ha la Dragon Oak la cambieresti? Dipende, forse sì, forse no, però come macchinetta per iniziare secondo me è una macchinetta top. Secondo me la scelta migliore è la macchinetta questa qui con la batteria della Fold Pro che accorcia un po' la misura e la rende più equilibrata. Vi lascio in descrizione il link con il codice sconto Graffa10, così vi fanno un 10% di sconto. Scrivete nei commenti se avete qualche domanda che magari vi rispondo. A me fa sempre piacere rispondere ai commenti. Noi ci vediamo al prossimo video. Bella!